Voglio scrivere le parole più belle per descrivere i tuoi seni tondi e sentirli mentre penso tra le mie mani e la pelle d'oca solo al profumo che mi arrivasse chiudendo gli occhi. Voglio scrivere le parole più dolci per vedere il tuo ventre, madre, proprio come sfiorarlo con l'alito di un bacio e gli occhi chiusi immaginando te, il tuo sorriso, mordendoti le labbra. Voglio scrivere le parole più leggere per dire dei tuoi sensi frettolosi e gioire un'ultima volta come la prima e la mano tesa per attraversare te. Felice di morire un po' e nascere ancora. Voglio scrivere le parole più belle e le parole più belle sei tu.